è un paio di 11 mai mac ecco qual è il nome di un cavallo femmina e puledra shock ok chiaro no ma è vero ma elia non ha un pc è vero è quello che stavo dicendo vabbè decidete voi poi chi me lo dite poi alla fine grazie ormai sono diventato però la concentrazione elevata esatto vorrei guardarla si taglia con un grissino dimmi perché ho seguito lo squalo pensavo adesso lo squalo sono morto come un coglione questa mappa è veramente la merda non riesco mai a capire cosa devo fare e dove devo e dove devo farlo cosa ho visto per un momento un chiapettamento generale sembra che adesso twitch abbia deciso di farmi streamare io non lo so io ammazzo qualcuno io quando finisce la chat faccio un sacrificio a satana voi non lo sapete mi diletto così vai vai alla sede di twitch e piazzi del tritolo si che poi come minima è colpa mia l'ho fatto casinico nooo state facendo cose che non in questa mappa non riesco nooo nooo bastardo ce l'avevo l'altitudine ho usato il rampino ho usato male il rampino merda ah yeeey mi sono allenato avete visto si avevo notato e prima morivo come un coglione oh quel cervo corre un po' troppo eh quel cervo c'è il cervo c'è il cervo c'è il cervo corre quella renna parla no scusate no quella renna parla io ho preso tutti i pali possibili ragazzi aia ma io sono sei or che vaffanculo pollo no io stavo seguendo per un attimo il cervo ho fatto una pessima idea si ma il problema è che basta che io ho capito cosa hai fatto per una cosa hai fatto per un attimo guardavo il cervo ma così così tosto guardate il pollo un pollo scusate cioè il pollo è bellissimo in sto gioco lo so che è un lo so fatto grazie eh ben gentile ben gentile ben gentile saranno secoli che non l'ha sentito oddio stai andando per la sudden death meno male che avevo il turbo non usato è peccato che sono un cretino ho sentito dire tipo l'altro ieri ho sentito di merda ho sentito dire peranco è un termine talmente talmente obsoleto che obsoleto non era ancora neanche stato inventato come termine da quanto era obsoleto peranco minchia il mio ranzo ha avuto effetto ma è che mi ha ucciso e si è praticamente condannato quasi a morte no invece no bastardo ma io non sono io sono squadra no ma che cazzo di buco sono morto come un buco ragione mezz'ora fa perché prenderli tutti no ma lai bolla è un cazzo certo Nooo... Dovamo andare in cazzo terra Oh no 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 no... Vai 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 Marotto Vai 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 Sol passone intanto Non lo stai attento a non tenermi troppo alto Sì esatto... Eccolo lì Allora no Non è impossibile Bravo Edo Questi sono momenti duri Nooo La tensione Ma questo è proprio Bastardo Qua che era chi si buttava giù per primo Chi si buttava giù per primo vinceva decisamente Tu fai poto porfumo Io piano piano sto imparando a giocare Io sto imparando a giocare dai Dicono quelle lì a corre un po' troppo Nooo Chi è il coglione che l'ha chiusa Non io Quindi è Mech Ok Ero davanti Non potevo essere io Nooo Uiiii Sono decollato Ti è piaciuta la bomba messa lì Eh si Sono decollato Oh tu ti è già nei rampini c'era il silenzio Si esatto Quando c'è il doppio rampino c'è il silenzio Subito immediatamente Perché o lo usi in una situazione che dici se lo uso qua Cazzo merda Ok ce l'ho fatto Ok Ah che in realtà vabbè non ve lo dico Tengo questo segreto Tengo un segreto Tu ru Perché non sono sicuro La soundtrack ha su swag Anche se credo sia solo questa e basta Si si Devi usarlo ma Ma proprio tanto Non hai idea Cosa Cosa è successo? Hai sbloccato un achievement a me Non so come sia possibile No Qualcuno mi spieghi come Perché sono volato dall'altra parte del mondo È stata legge divina È stata una cosa così bella che mi hai sbloccato un achievement Lo giuro Per dire Non so cosa ho fatto Oddio mi hai sbloccato Capta Ma io vinco sempre perché Capitan con raid e OP È ovvio Io lo fermo che fossero tutti uguali Nooo mi sa che i salti Potremmo dire L'ampiezza dei salti È impossibile prendere la cosa in alto Cristo Può perdere Mi sa che l'ampiezza dei salti È tipo l'angolazione o qualcosa del genere È qualche doppio salto L'ampiezza del doppio salto Si cambi leggermente da personaggio a personaggio No Penso che sia la stessa cosa La mia era una battuta No no Max secondo me sono identici Sì Perché il mio tuffo è un po' strano Un po' più lungo mi sembra Eh non lo so Adesso mi metti i dubbi Perché il tuffo dello squalo sia un po' strano Si C'è quel cervo che corre un po' troppo per i miei gusti Eh Un po' troppo rapido Nooo Che è il figlio di troia Sucate Sucate Io Porca puttana Norotus Norotus Vieni qui ho un po' di meth per te Un po' di Un po' di blue sky Si Hai sbloccato l'achievement Ma che cazzo Sei my name E' questo Era questo l'achievement No è la sia Si Mamma mia con questi dodge C'ho proprio Sei my name No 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 Sei my name Scusa Ecco I am the one I am the one who nuts I am the one who nuts Ma scusa Te ne vedete in mente anche Dicono Vai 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 Dragonix ha fatto un pene Tanto nel frattempo Zergfucktheworld3 Ci sta seguendo Ti stimo Dal punto di vista Professionale Un voto Mi sono incartato Tanto Dico Dragonix Vabbè Eh sono un po' concentrato Sai com'è Scusami eh ma Ma lei troppo Per me No no ma faffaffüzik Forco Lo scanto mi è salvato le chiappe Ma proprio di brutto Dai sorts Che sono? Sono qua Fagli vedere il potere dello squalo Ficca io ovunque la tua pinna Gli ficco la pinna Anzi tu hai rampino Fagli vedere che il mare è meglio dello spazio Shit just got serious Fagli vedere come il nazismo è meglio del comunismo A quel comunista Con uno squalo Deve uscire un film Squali nazisti mutanti Sì è vero Nazisti che cavalcano squali latini Che definirla Ti ho preso A zio Capta in comrade Cosmo da comrade ci ha provato Non mi puoi fare il discorso Dile a quel cazzo di comunista Non so Non sarebbe del personaggio Ma dai sei un figlio di tuttana Merda Che cazzo E' stato una massa da stronti Avevo confinezza Ma chiunque sia stato suo figlio Ciao West Buonanotte Ovviamente io No ma nel senso Non ci sono neanche girati intorno Tipo tua mano No no Solo un figlio di puta Che stato dico Allora DragonX scrive Credo sia arrivato al magico momento della pazzia di fine serata Quindi comincio io Avete notato che piano piano Norotus sta prendendo il controllo del Glicero Super Show Ha cominciato ad essere un ospite speciale Ed adesso è conconduttore Se Norotus segue questo ritmo tra 13 anni sarai il re del mondo Tra 13 anni Tra 13 anni Tra l'altro Questo falco dove ti è uscito? Non so bene Forse perché non ci sei sicuro Ha scoperto i miei piani segreti Ma porca puttano Ho anche spiegato il rampino Stava partendo Tanto questa cosa è uscita fuori Sì è l'aggiornamento Perché mai? Che figata Eh non lo so L'hanno aggiunto da poco Unlucky Ho sboccatto un gattino io Metti le opzioni del genere E come si fa? Aspetta Game action sotto random Tra l'altro Tra l'altro sta partita in due rata Cosa metto? Spunta tutti? Spunta tutti Spunta tutti Va bene Dai andiamo Casuale C'è la stessa mappa e mi sparo Raga mettete casuale però L'ho messo io L'ho messo casuale Eh perché non va? Manca mech Ah scusate Mech Mech mannaggia la merda Spero tu muoia bruciando la chat Ma la chat mi lecca le palle Cos'è che aveva scritto poi Dragonix? Eh non lo ho detto prima Solo rampini? Solo rampini? Fantastico No mi sa che questa mappa è il degenero delirio Quello che volete Sì io non me la ricordo Oddio Che cazzo? Eh sì I remember this Bastardo di merda Bastardo sì Ma vaffanculo Esportate un po' di democrazia a quel cervo Scusate Ah non bisognava andare sotto? Che mica è sta a fare? Oh dove devo andare? Il cervo volante Ma dove devo andare? Il cervo volante è un insetto Infatti Comunque Ma no Io credo di essere l'altro Faccio quasi Corri Corri merda Corri Corri stronzo Corri Pina gialla di sta minchia Sei uno squalo Non sei un tonno Un tonno? Ma dove sono? Sono morto Mi sembra che tu sia morto No ma zetta il rampino Ho zettato il dolce Schiattato sulle spine Quasi il numero 5 Dai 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 Ci ho provato Ho provato a tuggiarmelo Oddeo Adesso ci ritocca la risalita ragazzi Perché devi sempre fare il depresso di merda? Ma vaffanculo Edo Cosa ha fatto Edo? Senti che hai detto che devi fare il depresso di merda Eh sì ma te l'ho detto perché dicevi della risalita Perché c'è la risalita? Ma nella vita ci sono anche le discese Porco Anche le discese ardite Ma vaffanculo Sì ma io non vedo dove vado Venite su Maffa di merda No io ho tentato di rampinare Ciao ragazzi È stato un piacere È stato un piacere Io ho tentato di rampinare amiche al cervo Si stia avanti Eh? Sia avanti a due Quando l'hai vinta la prima? La prima che voi siete schiantati tutti Ah era uscito subito È vero È quella che non sapevamo la strada Io sono lo scalatore di pareti Io sono lo scalatore Io appunto Io sono forte in quelle con il casino Sì vabbè Il degenero è la tua vita Più o meno Il degenero è la tua vita? Non so se è un complimento No non volevo dire Nel senso cioè Dio Mi bastano due scatole Sono fottuto Prendo tutto il vantaggio Quello che ho raccolto In anni di duro allenamento Il pollo ha faticato Cosa avete fatto a tutte e due? Avete visto un Un appiglio Ho visto un appiglio Guarda quel pollo Ho visto che cerca di volare Ero lì Un rampino Madonna mia Ma che mappa di merda Cervo scalatore Scusatelo Voi lo sapete che si possono doggiare i rampini Eh sì Volevo tenere nascosto questo Schivando quando te lo tirano addosso Come si schiva? Con la scivolata E raga Andate ci andate di Tipo A Che ci ha fatto questa mappa? Manca Norotus E non sapevo che volessimo fare quella mappa Avete deciso Di nascosto E poi vi immaginate Una ragazza di Norotus Dove essere tipo una figa assurda Visto che lui sembra un giornalista Con la voce calda Questa le la dico poi E lo deve dire Non ho visto cos'è uscito come effetto Faccio stamp sul portatile Ma che mappa è? Non lo so ma siamo al contrario Mi gira la testa Eh sì Anche perché lei disalta tutti gli stream Non è che mi prende per il culo Però gli pesano Perché in teoria Il martedì è diventato il giorno in cui guardiamo Game of Thrones Ed è degenerato da lunedì Perché c'ho gli stream Quindi mi odia Io odio a tutti No beh non vi odia Odia me Anche perché come puoi odiare uno come me così puccioso Eh Ma come puoi odiare Norotus con la sua voce calda e sensuale Esatto Giornalista con la voce calda e sensuale Eh? Giornalista con la voce calda e sensuale Giornalista Perché giornalista tra l'altro? Desso che sembra un giornalista Perché fa le interviste su YouTube Norotus Ah In effetti Un po' giornalista lo è E' lo youtuber delle interviste Norotus Lo youtuber dei telegiornali No! Non so come Non so perché Ma è capitato No! No! Anch'io dico no Vai che la tua specialità a scalare C'hai vo... Ulfine Tupendo su! Minchia il mio pollo è l'inutile Il mio pollo nelle scalate è in mondo Pollo! Mi piace come dice pollo Sono anche i geni nel senso Ma cosa cazzo? Eravamo vari Ha preso lo sprint lui? Chi sono? Dove sono? Tu! Hai sempre lo suono Come mi chiamo? Un fiorino Un fiorino? Ma siamo quelli di prima Un fiorino! Quanto è bello quel film Norotus? Eh sì Quale? Non l'ho visto Quello con... Non ci resta che piangere Ah minchia Non ci resta che piangere Non mi ricordavo questa battuta Eh sì Un fiorino Dove siete? Che fate? Ah un fiorino Certo sì Ok Pollo di cacero Ok Adesso ho capito anche qual è la battuta Scusate Perdonatemi Ho pollato il pollo Che uomo di merda Ridere così Grazie altrui Mi state tutti sul cazzo No ma fai Sei un pollo di del cazzo Sbagliato E la poteva da cazzo Oh no! Sei partito? Ah! Mac non era partito Il pure imbarazzante come corre Più che altro Mac non era pronto Non era particolarmente pronto Wow! Ehi là Oh cazzo Sono tutti in rampino Il silenzio totale Oh rampino city? We are in rampino city It's rampino time Devo rimanere in una posizione abbastanza tipo Quando il gioco si fa duro i rampini cominciano a giocare No! Anche una palla di fuoco rotante Sì Tra l'altro Può essere Proprio saltato per evitare il Lo spirale Guarda che belli che siete Dove trai uno sopra la infila all'altro Dovrebbe essere qui? Eccolo qui! Sì Vai! No! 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 Non volevo entrare Lì così li blocco al rampino Sarebbe stato qualcosa di ottimale Mai rampinare perfino No! Oh! Ehi sprecato al rampino anche Uh! Rample! Mi ha impattato contro la sua sfera d'onda d'urto Non pensavo si potesse Ho livellato? Ho scelto un po' tutto Ho sbloccato le Safari Sniper Poi metto ho sbloccato una seconda skin Non ho capito che cazzo ho sbloccato Ma ho sbloccato qualcosa Facciamo le stesse Royale Va bene Facciamole La seconda Va bene Perché? Non l'ho accorto Grazie Argon Cosa ha detto Argon? GG Dicono GG Eh ma Norato sono coreante Giù? Suppongo Minchia che broca Oh no Oh Cos'era? Che c'erano missili dal cielo Nando a tutto Tra l'altro sono americani Quindi mi bombardano a me Ma chi? Sempre a trovare motivi per Sembra che il tuo personaggio Abbia bisogno di democrazia Esatto Il più grande rampino Che c'è anche esploso Un colpo a me Sono ritornato Sono ritornato in corsia Solo perché un'esplosione Mi ha preso in pieno Quindi sono ritornato in scia Io sono ritornato in corea Per quello Dopo questa me ne vado Scusate Oddio Oddio Non te lo volevo dire Ma sì Io ho avuto Ho preferito Al minuto di film Vabbò Ci hai rovinato il cervello Con quel grido Sì esatto Mi hai un attimino Mi si è un pochino addormentato Il cranio Nel momento in cui Hai fatto Quell'urlo Però Tutto bene Mi sa che devo usare lo scatto Perché sennò Ci lascio lì Ma purca puttana merda Ma dai Ma Edo c'è? Edo? Eh son morto No sì era per sentire la tua presenza Non si sentiva Non hai fatto più sentire la tua presenza Che suona malissimo E devo rispondere un attimo a un messaggio Vieni qua Ma tu non hai il rampino Non hai il rampino Ciao No vaffanculo Questo si chiama karma Ho idea Di che cosa sto facendo In questo momento Posso fare qualsiasi roba Cattolo Intanto ho appena salvato con paint Lo stamp del Corri Di cosa? Di capitan comrede Preso a pugni dai missili? Della voce calda La voce calda e sensuale Che la mia ragazza Deve essere una strafiga Per questo Poi magari scopriamo Che è veramente una strafiga Tra l'altro La ragazza di Norotus Non ve lo dico mai Che cazzo era Quella risata in onda? Un privato No Avevo il rampino Più rampinato Arrivo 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 Fre aspetta Fre aspetta Figa è l'emblema Speedrunners Se non giochi a speedrunners Sei un coglione Allora Potete andare tutti un po' A fanculo Dai Mi hai bloccato Mi hai bloccato Tutti Mi hai bloccato Io volevo bloccare Più gente possibile Poi quello Va Volevo fare la merda Fondamentalmente Questo era il mio obiettivo Principale Poi Adesso Mac Tu non hai il rampino Ma lo vado a prendere A BAMINJA Corian Corian style No Quattro tartarughe Sempre pronte Sempre allerta Come ninja Mi caricate Perché io poi parto Dai cante Basta colpire me Con i miei Ma sei un russo Comunista del group Sovietico Sei un maledetto comunista Mangia bambini del cazzo Esatto Cheat John Dale Compagno Io vado nello spazio Io non fare queste cose Senior Griffin is no casa Non ci sono bambini nello spazio Ah non ho fatto la mia corianata Passano troppo da mantenere Sono bambini Gli ho filizzati Gli ho filizzati Olè Poi ma cos'è Per esempio Degli amici in Germania Che li facevano Arrosto Sì esatto Non arriverò mai Arrosto Questa qua era brutta Scusate Questa qua era brutta Sì sì Era veramente brutta Questa Vero vabbè Cosa mi hai fatto Schifoso Bastardo Io sono vabbì Ma scusa L'avete vista Con la squadra Con la Juve Con scritta Andiamo a Berlino E sotto Hitler Avete anche già il pigiama Ma dai Era super Oh oh Corea Nation Così con la Pasqua Non rotus Me l'avevi mai dato tu Quella di Pasqua Con Stalin Vero Non mangiare un bambino Non mangiare un agnello Mangia un bambino Rispetto alle tradizioni Esatto Era bellissimo Tipo eri in treno Mi arrivai Edo guardati questa Io mezzo morto Ancora la sera Porca Figa Ma Ok No E vabbè Ma tanto il cervo cacciatore Di uomini Che secondo me Poi si salva i culi Chi era già Era sponge Cioè È più avuto Un capitano Esatto Ho visto cadere Una roba Ghiacciata Non capivo Ma no Ma Lo spolos Cazzo Merda Sì ce l'ho fatta Ma Sono andate in moto Da coreano Ormai E vabbè Cioè Ma avete anche Sbiociato C'è Capitan Comrade Capitan Corea Capitan Corea Ma vaffanculo L'avete schiacciato La vita In quel punto lì Io prendo sempre Conto su di te Se no Finisce allo spareggio Con Lo zetto E mi cago in mano Conto su di te Come la canzone Di Celentano Al figlio Tra l'altro Non so Se avete mai visto Chi è il figlio di Celentano E potreste ridere Per giorni Quindi Io vi consiglio Di scoprire Chi è il figlio di Celentano Cosa fa nella vita Un vicino Che ogni domenica mattina Faceva il karaoke Con Celentano La domenica mattina Capolavoro E come dicono i matri osca La domenica mattina Voglio stare nel mio letto Come dicono i matri osca Celeberimo gruppo Ma che osca Necessaria l'aspirina Per non diventare matto Cosa vi devo insegnare ragazzi Ma guarda Vivevo bene Prima di saperlo Ah Devo dire che non conosco Poi ve la spammerò Da qualche parte Con la canzone Ah no Ah si fidati Frank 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 Sì No mi sono sporcato l'occhiale Non vedo una sega Ma ne parlavo ieri con i miei amici Perché c'è il degenero del Frank Tra di noi E Frank E che Frank è un gradino più alto Poi c'è Fred Quando proprio mi rendo conto Di essere in uno stato definitivo Fred è grave Fred Ho abusato troppo del Fred E del Frank Allora dico no Vabbè andiamo con un bel Fred Fred? Sì Ah ok Ah Dove sono? Ho intornato solo per salvarmi la vita Perché ero troppo indietro È bruttissimo spregare così Però Sono le mie casse Quelle in cui sono inciampato Per dire Mi piace la tua Nooo No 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 Ho tentato Mech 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 dai mi sono incaggiato Mech vai Ho fatto la coreanata E mi sono incaggiato Mech Mi piace la tua Ho conosciuto il Mech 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 vai Mech Ma me cadevi in turbo Oh no No lo peso io Sei in sus Ho sbloccato un gattino anche Credo di non averne vinta una fino adesso Devo dire da verità Non sono sicuro di averne mai vinta una Ho sbloccato SafariSniper Bene Che grande è mare Quale è una No sono uscito Pagalina Scusate Pagalina Power plant Che tipo ci sono anche i laser Vabbè No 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 sono uscito Ho fatto una caccata Qualcuno mi richiami All'ordine Non ti vogliamo Ti vogliamo Oh Natasha Le hai fatto tu la miscia Cominciano La miscia Lascia Hai fatto tu la miscia Io la sapevo leggermente diverso Però più o meno Fischia il vento Urla la buffet Ma siamo entrati senza me Qualcuno mi Qualcuno mi E io ho detto Qualcuno mi invita E deve farlo Edo Perché Mi invito Aspetta aspettate Non partite Lo invito Non partite Frank Può unirsi comunque No non posso Scherzavo Forse si Fa paretta Start Ah Sia Supera mille Demici No Volevo faraltare Sorpassa E non Deve venirti tu Come cazzo Mi invito Ma guarda Lui che è partito Guarda Io l'ho steso sulle spine Non posso unirmi alla partita Allora la vinciamo in fretta E poi vieni Eh si Il bono di merda Sono uscito anche Perché sono un capitino Rinvitato Vabbè basta farmela vincere Un'altra Invitateci Non credo E io faccio così Vabbè allora esci No vado a perdere in rank No Mac ti sto invitando Di nuovo tutti Fre Io ci sono già Ok Oh fre Ma scusate Ma non potete Non invitarlo Devi rinvitare tutti Se no siete dei coglioni Non mi fa cliccare su amici Ok Perché non ne hai Bastardo Perché non ne hai Mi hai anticipato Di qualche seguito Vi ho invitati Merde Ok Non funziona Capitan comrade Cosmo Non è niente ragazzi Ormai lui è capitan comrade Basta Bello vestito di rosa Faccio Ma non ci siete Io non vi vedo Ci sono solo io Anch'io ci sono solo io Io ho invitato me Invitatevi Minchia vi ho invitati eh Eh io li sono unito alla partita Però ci sono solo io Cristo santo E rinvitiamovi E rinvitiamo Fatto Sono E di nuovo sono solo E' uscito Mac No è uscito io Edo Edo Vero Edo Io sono da solo Perché sono uscito io Qualcuno mi dia una mano Qualcuno mi rinviti Di violenza Abbiamo abbastanza creata No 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 Allora Edo invito Perché se Dei invitare tutti E nessuno può invitare Nessun altro Perché se no si infilano Nelle altre stanze Quindi bisogna proprio Che dei inviti tutti Edo E tutti accettino L'invito di Edo E basta Perché se io invito Nel frattempo Invito qualcuno di voi Mi infila in un'altra stanza Non so perché Obiettivamente Quello è E' ignoto Le motivazioni sono Ok Manca Z Impossibile entrare Nella stanza del tuo amico Non ci sono spazi disponibili Perché c'è uno spazio Rosa vuoto Ok adesso Perché c'è uno spazio vuoto Ok ora dovresti riuscire Rinvialo Rinvitalo Ce l'ho Ve l'ho Io mi tengo Speedrunner Ho deciso Stavolta Che è arrivata Z1 Oh si Cosmolat comrade Buckshot Con la camicina rosa Il fruttariano Mamma mia Quanto sono Sveghettino Quanto sei Sei un figchettino di merda Sono milanese Fighettino No Si prego No C'è tutto ma non quello Tutto ma non quello Senso offesa Perché ci sei Il milanese Ma noi di Genova Abbiamo un certo odio Facciamo Dicevo Powerplant Che è quella che ci sono Anche i laser Cioè non è un certo odio Sono battute razziste pesanti Sui milanese a Genova Ma si Che poi Tipo che non sapete guidare Perché non sapete cos'è una curva Che poi occupa Fate sempre coda in autostrada Perché venite a mare da noi Perché ci sono le curve Ma quello Quello non è tanto razzismo Quanto un fatto Si fate tantissima coda Tantissima coda D'altezza All'altezza di Cosa Perché per la prima volta In vita vostra Vedete una curva E dite Oddio cos'è Perché la strada Non è più dritta E quindi Vi giuro che Abbiamo perso anche altri I miei ammetti virili Conquisterò una donna Prima o poi Ci prenderemo le peggio denunce Da milanese Prima o poi È figa Però Devono fermarsi Chiamare l'assistenza clienti Della macchina E dire Ma perché la strada Non è più dritta Quindi Quello non è un cervello Chiaramente lì Avestito Ed è il motivo Per cui a Milano Pagano tanto Per le polizze Esatto Perché c'è l'assistenza C'è l'assistenza curva Quello non è un cervello E via Travestito Mi è piaciuto Ciao pollo No speravo di riuscire A prendere te Puoi fare in modo Che andasse Mech in mezzo E tu lo prendessi Mech E io fossi salvo Siamo i più polli Mech Sì abbiamo fatto una cagata Di quella colossale E invece no Mi sono incastrato Vorrei sapere cosa minchia Hai fatto io Tra parentesi Ha fatto una cosa da coreano Si ma non ho capito Non sono neanche riuscito A capire come Queste sono le mie casse di prima Che ho preso Ho provato di scalare Ho scoperto la scalata In stile Prince of Fest No sono un cretino Ma dai caramba Penso a fare una cagata Lo faccio Vai Mech Nooo Non so neanche a cosa Mi sono aggrappato Ma l'ho fatto Si neanche me No Non me lo fa Però Ma da dove Da dove veniva Quello ragazzo Adios amigos Cosa è questo Cosa minchia è quella roba Non l'ho mai vista E' il trapano Te la trivello Una volta ne hanno linkato Un porno in cui Ci andavano col trapano E' stato un beat E' stato uno shock Perché sinceramente No sono inciampato No ma dai di nuovo Ciao casi Nooo Ma ce l'ha detta lui Perché qua è forte Sta mappa Vabbè cambiamo Scegliete voi Ma perché lui Lui sa fare la coreanata Si Ho sboccato Usiamo quella No Fotti Quello che volete Quello che volete No fotti Facciamo No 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 Una che non l'abbiamo fatto Swift Peaks Riabilitiamo Ok Riabilitiamo Le opzioni E' ormai E' uguale C'era scritto L'onda d'urto Può rompere i rampini Di